Morbegno, 9 ottobre 2011, cantine, siamo qui per festeggiare la festa del vino di Morbegno, un giro delle cantine simpatico che finirà con la gente ubriaca, giusto? Giusto! Te vuoi dirla tua? Giusto, giusto! Dici che la gente... Ubriachissima, perché beviamo ma non sbocchiamo! Beviamo! E però, in aggiunta, non siamo qua per dire bevo, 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 quelle solite frasi che dicono i giovani di oggi, ma per bere un sano bicchiere di vino! Esatto! Buono soprattutto! Uno in dieci cantina! Capito! Ambra, a te per quale motivo sei qua? Ma non lo so ancora! Non lo so ancora! Per bere, bere, bere e bere! Per bere! No, esatto! Ma tu non mi hai visto! Quanto saluti gli altri? Uno, due, tre... Sì, vi saluta! E dopo domani in ufficio vai sul canale! Sì, e tu! Sì, andrei gli altri! Oh! Sì, e tu! Sì, e tu! Sì, e tu! Grazie a tutti